Vabbè a tutti ragazzi, qua è Lalo. Siamo tornati su Clash Royale e di fronte a noi abbiamo uno spacchettamento. Siamo non carica. Oh, tanti l'ho gratis donato perché prima ne avevano donati due. Doniamo al clan per fare punti esperienza e guadagnare soldi, però l'domatore mi serve. Allora, noi oggi siamo a caccia della tornado, proprio questa carta qui, che a me non mi sembra una carta fortissima, però ci punteremo. E vabbè, iniziamo con questo baule argento. Ovviamente questi bauli non sono gemmati e partiamo con gli omaggio. Tre carte e gemme, un razzo e 9 spirits, che me ne stanno tipo dando tantissimi in questo periodo, cioè fino che ne so, a una settimana fa erano livello 5, ora in questo periodo non so, mi stanno pienando di questi affarini qui. Poi vabbè, partiamo col baule oro. E 3 meraviglie, ma almeno quando mi date rare datemi almeno il domatore, un esempio. Vabbè, 3 gemme, 21 spirits, 35 zappa, ecco, epico o leggendario. Madonna la furia. Vabbè, la possiamo portare sopra di livello. Ok, gigante, se vi chiedete perché ho il gigante, perché a volte, non sempre, ma a volte ci può portare, che ne so, anche un'epica. Non sempre. 3 carte. 41 spirits. Vedete? Nulla. In questo caso non ci ha detto fortuna. Andiamo con il baule epico. Speriamo in bene. 3 baby dragon. 3 fulmini. E mi sta tornato il golem. Vabbè, ci abbiamo provato. Guardate quanti schifi, con quante schifezze queste. Nell'ultima settimana me l'hanno dai tipo 500. Che merda. E andiamo a farci una partita. Tanto abbassiamo. No, scusa. Allora partiamo subito aggressivissimi. Andiamo anche la scarica. In questo caso non andiamo a utilizzare. Abbiamo bisogno del mini pecca. Abbiamo bisogno del mini pecca assoluto. Ma non posso fare altro. Qua le nostre due trade. Prendiamo due, sono più contento. Tre per forza. Per di livello 8 io. Questo è un gioco scriptato. Ma vedete, c'ho il deck girato malissimo. Ma guardate! No, cioè lui c'ha sempre quelle righe in più. Tanto qua mi messaggiano, non ci fate caso. Oia. Ma vedete, in questo caso c'ho il deck girato malissimo, non posso difendermi. C'ho il minatore per difesa. Non riesco a girarlo. Forse con la pozione cielo. Che c'è, cibo aggressivo, me ne furto del mini pack. Aspetta, in questo caso mi devo difendere. Vediamo se butta qualcosa. No, tipo, non so se l'ha tirato, non ci ho fatto caso. Madonna. È la mia squadra, nulla di che. Eccoci, i barbari. C'è solo un minatore per fermarli. C'è il spirito di fuoco, ma il deck è girato male.
La strada dovrebbe essere fatta perché lui non sa che ha il gelo. Quindi adesso noi uccidiamo tutto. Quest'ora in teoria è presa. No, di vita no. È dura. Tosta, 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 tosta. Possiamo toglierlo però così. Non ho ghiacciato le torri. Che coglione, sono un coglione. E adesso ci butta il mondo addosso. Beh, furia su furia. Oh, un gioco scriptato. Non abbiamo trovato tornado. E fino a ieri avevo nello shop a 400 gemme, però non intendo spendere 400 gemme per 10 carte di tornado, che poi non so neanche che carta è, che secondo me potrebbe essere anche una carta fatta per la cimitero, per le varie scheletrini, poi non lo so. E dal vostro email è tutto, bella.